Dunque, tu lo sai vero che l'uomo è la donna... Uè, dico, panoccia, lo sai o non lo sai? Boh, ah, eh sì, boh Dunque, allora, Anita Garibaldi! Eh, c'ho una bella vacuna questa, bella piena, c'ho! Piero di latte! Oh, eh, vi conoscerei mica arrivato alla Cicogna o al cavolo? No! Ah, che ben, ah, che ben! Oh, allora, dunque, senti... Ah, vuoi fumare? Non ho mai fumato No? No Senti Oh, dico Qua, che sei la donna E qua, che sei l'uomo? Hai capito? No Boh, vieni qua, vieni qua